musica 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 non sai che c***o se guardate non lo sento proteggete le bombe di protezione seria perchè siamo andati qua quando invece faccia un po' un po' alfa qua vai ah vabbè con l'ela vuoi metterti nello stanzino dimmi di no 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 ci vuole uno con le mani in stamap e poi dovremmo imparare un minimo dovremmo imparare un minimo anche le call fatte per bene eh mancano 10 secondi ricarico prestano 5 secondi sto maestro l'ho imparato in prolifiche cioè dalla prolifiche sono dei tumori di merda no jambo quello non va rinforzato vabbè l'altro no entra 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 ah ok tu hai semplicemente un mostro ok quel muro la non andava rinforzato un ziglio di troio ah no scusa eh no ma devi sempre insultare assurdo madonna ma vai a cagare come se sono una roba ma l'hai fatto per tre ore di fila l'altro giorno e io non ero neanche in partita con te vabbè la rocket league sai come fa sclerare quel gioco zio dai il mio nemico rimane no si però raga così non ci gusto mi sono allontanato un attimo dove sta l'entino? occhio per occhio dente per dente ah ma sei one shot no nooo dove sta boys cazzo la coco su sta gioco ragazzo non c'è stato c'è su console sta puttana da mamma ma stai arrestando ah mi ha ucciso onda stavo fosse airy ma che cazzo c'entro io ah ok di nuovo sul bagno sul bagno sul bagno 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 c'è non ho entrato era sulla finestra ero sulla finestra era sulla finestra e pace ah niente mi ha scopato sei una pipa io rientro eeeh 60 di vita è proprio calmo abbastanza per farci tutte e tre non vi preoccupate Ma secondo te com'è fatto a vedermi, Jumbo? Che ha prefairato lì? Ma che ha prefairato lì? Ma che ha prefairato lì? Non ho capito questa punta Eh, vabbè, c'è il caglio qui Onda Sei scattaloso Essendo Ace, potrebbe aprire Segnala Onda, per cosa? Comportamento negativo Alza, vai a vedere cosa sta facendo Onda No, no, proprio vacci Potresti sparargli leggermente in testa No Siete due tumori No Coglione Che gli hai d'olto 80 divina, c'è Venti, io gli ho 80 E' in bagno Sei una merda, sei una merda Sei una... Sei da Pro League, cazzo Te c'è scherzo BOMMAX KEY BOMMAX KEY BOMMAX KEY Secondo me quello lì è Uno scudo sopra scale main E uno scudo su sta porta Con la rotation qui Era easy Era win round Io intanto le metto alle corazze Non come on Anche lui le ha messe Ma sei meglio sto buco? No, non lo voglio No, no, no Io ti ho chiesto di prendere Goio E non l'hai preso, stronzo No, no, ero già registrato Ero già Goio Ah, volevo prendere il drone Oh, è incredibile Voleva prendere il drone Voleva prendere il drone L'ho fatto L'ho visto, l'ho visto Ho visto il drone, ho visto il drone Io ho chiesto la testa Però è incredibile come tu sia un rincoglionito E in mezzo a dieci persone spari Spari a un drone Oh, la mira è sempre top al jumbo La mira è sempre in testa, oh HS, HS, HS Ma ancora io mi lo giro Ho fatto io e ricorcio tre HS In tre partite Allora Potresti togliere il coso, vero? C'è uno qui sopra Che spara colpi a profusione Perché ha voglia di notere il cazzo Non te l'ha tolto, comunque Eh, solo io Voi prendi io Voi prendi io con la roba Con la roba Toglietelo prima Come faccio danno Levatevi, levatevi Comunque non credo fosse quello il buco che voleva fare fatto meglio Ash Madonna C'era, c'era, c'era C'era, c'era, c'era C'era giambo pronto a spararti Sì, era proprio Stavo così Voglio la kill Zitto zitto Sotto a massino C'è defissioni in astronomia Dizzy, dizzy in astronomia Andate Andate Scali, scale, scale Ma ragazzi difendiamo i restati dentro Vigil! Vigil! Ah sì Un nuovo caricatore È sceso, è sceso da scale, è sceso Ma cosa, c'è il disinnesco lì? È sceso un cazzo È sceso da lì Your best Ti dico io scale half strong Ma è rotta la gamma Oh i difensori hanno vinto il settimo round nel campionato thailandese Adesso l'ho visto Fammi vedere Bello Perché stava in quell'angolino? Voglio questo gioco e lo voglio sul pc Zitto Sei in bagno? Ah no era vigil Ok Novanta è stato E' già tuo E' già tuo Bravo I difensori hanno eliminato tutti i nemici Ed eri questo round non lo gioco E' io questo round Ammazzinò Giambo No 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 scherzi Solo se vedi un drone Se vedi un drone Vieni qua Vieni qua Giambo seguimi Tanto è dentro l'obiettivo la cosa da fare Assistete Alla prima volta di uno Jäger che è barrica Scrimi che è l'elite che barrica Che c'è un pirla Guarda che tumore mozi oddio si è fatto quattro buchetti sul muro Sparando E' nella pro league Regà ma qui si fanno i buchi bassi Non si rinforza porca Eh aspetti Oh L'amprico è il mio Tu Ok Giambo non hai visto da dove si facciamo la killisi Ma che a me frega me la faccio qua la killisi Ok Tanto volerò lo sai pure tu Volevi uscire Ero uscito Mi sono ritratasportato dentro LOL Dai vieni qua sali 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 Vieni qua vieni qua vieni qua bravo E adesso ti polverizzo Sì diciamo che ha funzionato per lui Sono in due comunque Da madonna Da madonna regà Eh no l'ho messo dall'altro lato Brodero Onda da madonna Da madonna Oh cazzo Oh no È davanti lì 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 sì sì Madonna Eppure paolo No Niente Io gli ho sparato, gli ho uscito il sangue Non è c'era Montigny È morto Montigny Non c'è più Montigny Mamma mia che si scusa le bocca Tranquillo che eh Castolo se non mi vengono appoggiato Oh no Arrivo È tutto chiuso Only fucking shit Nabo Ma cazzo entro Che Erri Sì Era la stessa roba che ha fatto quello il mozi Zitti zitti Ah Guarda le cam Ricarico coprito Mi hanno ritirato il cazzo dietro No tranquillo è che volevo un modo per entrare C'è un colpo gli ha tirato Onda Uno Uno Un colpo gli ha tirato Onda Un colpo gli ha tirato Onda Guarda te Zofia Guarda te Zofia Guarda te Zofia rega Guarda te un colpo Era one shot tranquillo Chill Pure qui guarda un colpo Guarda Gli ha fatto HS Vorrei vedere Ma cosa mi ha sparato sul mento Raggiungere la poliscia in scatola Occhi aperti per il nemico Non lo fare perché ti devo killa io Non lo fare E vabbè Vabbè Anch'io l'ho visto però Ovviamente ragazzi non si puscia Ci gioca tranquilli 25v2 vero Ovvio No Ma io lo dico ovvio perché Non lo faccio C'è un c4 sottostudio C'è un c4 sottostudio Lo dico Sono in bomba Vabbè essere di Valt Ehi anche io E' l'Armeria Due armeria Barbarbar Si Si Ho fatto positivo Si Si 3-0 Ma hai morto Guarda questa kill Guarda questa kill Perché l'arvalo si muove? E' fermo Si Dai muove questo lecca lecca coca Con la gigante Il più forte so io Ho fatto 3-0 Mai morto Is Va bene Onda ha fatto 8-1